Cleopatra all'ultima battaglia. Cleopatra accolse la notizia senza alcun accenno di sorpresa, perché in fondo era ciò che sia lei che Marcantonio si aspettavano da tempo. Provava tuttavia una certa amarezza per il modo in cui Roma l'aveva attaccata. Non si era forse sempre comportata come un vassallo ideale? Aveva prestato aiuto a Gneo Pompeo, a Dolabella e allo stesso Ottaviano quando costoro glielo avevano chiesto. Era stata amica di Cesare, non aveva mai avuto intenti ostili né contro Roma né contro le province orientali. Eppure adesso era diventata la nemica numero uno delle urbi. I suoi informatori di fatto gli avevano raccontato un aneddoto accaduto a Roma, una specie di pantomima attuata dall'erede di Cesare. Costui, in testa a una solenne processione, si era recato fino al tempio di Bellona, dea della guerra italica, e dopo aver intinto la punta di una lancia nel sangue fresco di un maiale, li aveva scagliata verso l'oriente in direzione dell'Egitto. Non vi è dubbio che anche Ottaviano dominasse alla perfezione le rappresentazioni simboliche e che fosse molto bravo a fare teatro. All'inizio del 31 a.C., Cleopatra e Marcantonio si trasferirono a Patrasso, una modesta cittadina all'imboccatura del Golfo del Corinto, non molto distante dalla Olimpia, famosa per essere il luogo dove si celebrava i Giochi Olimpici fin dal 776 a.C. L'inverno trascorse senza incidenti. I mari tempestosi rendevano impossibile la navigazione, quindi per il momento non ci sarebbero stati scontri. Marcantonio passava le sue giornate a visitare e a risollevare il morale della sua truppe, mentre Cleopatra riceveva le delegazioni dei regni che avevano giurato fedeltà alla sua causa. Enobarbo e Sosio si sbagliavano. La sua presenza, lungi da essere distruttiva, era fondamentale, e non solo perché era in grado di parlare la lingua degli Armeni, degli Etiopi, dei Medi, ma anche perché il re, clienti di Roma, trovavano in lei un'interlocutrice molto più solida. Cleopatra ricordava loro che stavano combattendo per qualcosa di diverso da una repubblica romana, di cui a loro non interessava. Era la prosperità di tutto l'Oriente ad essere in gioco. I primi giorni di marzo del 31 a.C., l'ammiraglio Agrippa, agli ordini di Ottaviano, attraversò l'Ionio e si impadronì della base navale dell'antica città di Mettoni. Si trattò di un atto totalmente inaspettato. Mettoni era l'avamposto difensivo più meridionale e isolato, ma allo stesso tempo la sua caduta in mani nemiche comportava l'arrivo di rifornimenti e viveri dell'Egitto. Né Cleopatra né Marcantonio avevano previsto un attacco da sud, ma adesso il nemico aveva una base sulla costa greca. Poco dopo, una serie di offensive e schermaglie permise a Ottaviano di navigare verso Assio, dove si trovava il grosso della flotta egizia, e di accamparsi su una collina a nord, dalla quale godeva un'ottima posizione sul territorio. Cleopatra e Marcantonio lasciarono Patrasso e si diresero a cavallo verso Asio, a circa 50 chilometri al nord, seguito dall'esercito. Davanti a loro trovarono un paesaggio desolato. L'accampamento era situato all'ingresso meridionale del Golfo di Abraccia. Il basso piano che circondava la costa, paludoso e carente di alberi, non offriva agli uomini alcun tipo di protezione né ombra. C'erano serpenti tra le sterpaglie che crescevano in quella misera terra e dai pantani si alzavano esasperanti nugoli di insetti. La regina ebbe la sensazione di addentrarsi in un luogo dimenticato dagli dei, pascolo di disperazione. Cosa avrebbero fatto lì se non languire? Cleopatra inoltre percepì che la sua presenza non era ben accettata tra i legionari antoniani.
Quegli uomini non erano abituati ad avere una donna nel campo, tantomeno una donna che desse loro ordini o che trattasse il loro generale come un socio alla pari. Publio Canidio Crasso, uno dei generali più validi di Marco Antonio, era l'unico a difendere la sua presenza in quel luogo, sostenendo che fosse una delle sovrane più competenti del Mediterraneo, affermazione che Plutarco userà per dire che, in realtà, Canidio era stato corrotto da Cleopatra affinché perorasse la sua causa. Con Canidio o senza di lui, Cleopatra aveva i suoi buoni motivi per restare. Sicuramente, dormire in una tenda in mezzo a un luogo così inospitale non sembrava il piano migliore, anche se i suoi 2 anni di esilio nel deserto siriano li avevano resa sufficientemente forti, ma decisamente peggiore sarebbe stata la prospettiva di rimanere in disparte e perdere il potere. Va detto che, oltretutto, non si fidava a lasciare il destino dell'Egitto nelle mani di Marco Antonio. Perché sinceramente io ho capito una cosa, che Marco Antonio, senza le sue donne, sia Ottaviana, sia la prima, Fulvia, Ottaviana e Cleopatra, avrebbe combinato molto poco. Con Laume lui era una specie di Mattarella, tipo sì, io muovo il dito nell'ultimissima delle ipotesi, finché non c'è bisogno io rimango sempre nella neutralità, però era un periodo che non richiedeva tanta neutralità e che sinceramente più che altro anche io credo che io almeno la figura di Marco Antonio per me è uno che molto condotto di queste donne forti. Con l'aumento della temperatura le condizioni al campo peggiorarono sempre di più. L'estate portò con sé il caldo, un gran numero di zanzare e una malattia, molto probabilmente la malaria, che decimò le truppe. Come se non bastasse, le forze di Ottaviano conquistarono Leuca, una isola montagnosa situata vicino ad Assio, priva di particolare importanza o ricchezza, se non fosse che vi sbarcavano le navi cariche di viveri provenienti dall'Egitto. Da quella posizione privilegiata, Ottaviano creò un blocco nel golfo, impedendo la entrata e la uscita delle navi. Tutto ciò fece sì che la reputazione di Marco Antonio come generale precipitasse e spinse molto a disertare e passare dalla parte di Ottaviano. Enobarbo se ne andò su una piccola scialuppa. Lo seguirono molti altri, tra cui Quinto Delio, lui stesso che era andato ad Alessandria per negoziare il viaggio di Cleopatra a Tarso, e Aminta, il re vassallo della Galasia, che aveva giurato fedeltà a Marco Antonio, il quale se ne andò portando via con sé i suoi 10.000 cavalieri. Quelle defessioni fecero sprofondare Marco Antonio negli sconforto. Si era fidato di Enobarbo, Delio, Aminta e tanti altri che adesso lo abbandonavano. Cleopatra lo vedeva sempre più disposto a lasciarsi persuadere da coloro che gli dicevano di essere stato un folle a farsi convincere dalla regina. Ma era fosse stata lei la causa della guerra? Non era Ottaviano che li aveva cercato fin dall'inizio con l'intenzione di assumere il controllo assoluto di Roma? Ma che senso aveva? Non era la prima e non sarebbe stata l'ultima donna ad essere accusata di trascinare gli uomini in guerra. L'ombra di Elena di Troia si progettava attraverso gli anni, i secoli, e così sarebbe stato per molto tempo. La scarsità di cibo provocata dal blocco navale fece precipitare gli eventi. Bisognava trovare un modo per fuggire dalla prigione in cui si era trasformata Asio. Fuggire. A questo si era ridotto il futuro più immediato. Le truppe di Cleopatra e Marco Antonio non potevano aspirare a combattere in quelle condizioni con le navi di Ottaviano che ne bloccavano il passaggio e i soldati affamati e demoralizzati. Canidio propose di mobilitare gli eserciti via terra e abbandonare la flotta in mare. Forse avrebbero avuto maggiore possibilità se la battaglia si fosse combattuta sulla terraferma.
Marcantonio rifiutou e questo principio effettivamente è stato discorso in un altro libro, che in effetti Marcantonio aveva più esperienza a terra che in mare. E che fosse uno dei motivi della sconfitta è stato proprio questo no di Marcantonio. Aveva in mente un'altra opzione, prendere il largo, combattere le navi di Ottaviano fino a rompere il blocco e raggiungere l'Egitto. Le fonti antiche hanno visto in questa decisione una dimostrazione della sua ossessione per Cleopatra, perché infatti, guardando così superficialmente, le navi avrebbero dovuto essere semmai un supporto in quel momento, non un mezzo. Ma la cosa certa è che le opzioni erano molto limitate. La sovrana aveva portato dall'Egitto un voluminoso tesoro con il quale finanziava la campagna. Trasportare i forzieri per le montagne sarebbe stato complicato oltre che pericoloso. È comprensibile che non volesse rischiare che il suo oro, il suo argento e le sue altre ricchezze cadessero nelle mani del nemico. Senza contare che le navi erano sue e che gli doveva risultare inconcepibile abbandonarle. Marcantonio convenne con lei che la ritirata per mare fosse la opzione migliore e affidò a Canidio il compito di mettere in salvo il resto dell'esercito via terra. Prima di salpare, tuttavia, gli restava una cosa da fare: bruciare le navi che non avrebbero potuto raggiungere l'Egitto per mancanza di equipaggio. Non dimentichiamo che le disserzioni e la malaria avevano decimato i suoi uomini, ed evitare così che cadessero in mani ad Ottaviano. Per Cleopatra fu un spettacolo molto duro cui assistere, ma si costrinse ad essere presenti sulle spiagge quando arrivò quel momento. Prima le navi vennero cosparse di pece e olio affinché ardessero meglio. Poi fu dato loro fuoco con delle torce. Era la stessa identica cosa che aveva fatto Cesare durante l'assedio di Alessandria, ricordò Cleopatra in quel momento, solo che la scena rivestiva un carattere molto più infausto rispetto a loro. Era un enorme sacrificio, pensò, il prezzo che dovevano pagare per gli errori che avrebbero potuto commettere. Il 2 settembre di 31 a.C., circa 200 navi stipate di legionari salparono dal golfo di Ambrancia e disposero in stretta formazione a mezzaluna. Marcantonio era davanti, a bordo della nave ammiraglia La Antonia. Cleopatra, con la sua nave migliore, occupava la retroguardia. Non c'era un alito di vento, per cui il piano di fuga sarebbe stato rimandato fino a quando gli dei non avessero voluto aiutarli. L'implacabile Agrippa, determinata a sconfiggerli, li sorprese con una flotta di oltre 400 navi che si disposero a formare un semicerchio bloccando la entrata del canale. Oltre ad essere in numeri superiori, le sue navi erano anche più piccole e quindi più agili da manovrare. Approfittando di questo vantaggio, si lanciarono contro i vascelli di Marcantonio, che per la loro grandiosità si muovevano a fatica e lentamente, cercando di aprire degli squarci sulla loro fiancata con l'aiuto degli speroni. Ben presto entrambi gli schieramenti si affrontarono in una mischia confusa. Dai ponti e dalle alte torri delle catapulta piovevano pietra e giavoletti, mentre le navi si speronavano a vicenda. Cleopatra, ancora in salvo dietro la linea di fuoco, si sentì gelare il sangue quando vide la prima delle sue navi affondare e non riuscì a riempire la gioia quando subito dopo assistette alla distruzione di una di quelle di Agrippa. Alla fine le linee si dissolsero in un guasabuglio, tanto che le fu impossibile individuare la Antonia. La battaglia si fece cruenta.
Le navi si abordarono a vicenda e i soldati di entrambi gli schieramenti iniziarono a combattere da ponte a ponte con le spade in mano. Subito l'area si riempì di grida. Cleopatra vedeva i corpi cadere in acqua, alcuni inerti, altri solamente feriti. A questi ultimi toccava una fine ancora più terribile, in quanto pochi legionari sapevano nuotare. All'improvviso si levò una brezza favorevole e la linea si aprì al centro. Il varco era sufficientemente ampio per fuggire senza problemi, ma richiedeva una certa spavalderia farsi strada in mezzo a una pioggia di sassi, lance e proiettili incendiari. Cleopatra, dando prova di un enorme sangue freddo, ordenou al capitano di issare le vele e la sua nave passò veloce attraverso il feroce combattimento, inoltrandosi in mare aperto. Nella sua mente c'era un solo pensiero: strappare il suo tesoro dalle grinfie di Ottaviano e riportarlo sano e salvo in Egitto. Una parte della sua flotta riuscì a seguirla, ma la maggior parte delle navi rimasero indietro, intrappolate tra quelle di Agrippa. Sono 16. Dopo continuo.